RISE mi puoi bannare per un giorno Rocco Braz Quanti di voi hanno sentito la canzone di Lino che abbiamo sentito con Mike? Volete sentirla? Ah ok alcuni non l'hanno sentita Ve la metto se volete La metto? La metto? La metto? Non la metto? La metto? Ok questa l'abbiamo fatta sentire in live da Mike in casa sua Ieri o l'altro ieri non mi ricordo forse proprio ieri No non lo so Comunque ve la faccio risentire qua L'hanno fatta Mike e Gianmarco in sintesi No non lo so Lì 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 no lì no Oddio lì no Levo un dispettino Non devi caricare il castigo Lì lì no Il gatto fa miau lì no fa pao pao E dopo fa squitte il tropper fa pao Guai ma se non lo smetti Mi va a finire che le prendi Un picCanmarco in sintesi Mi va a finire qua Occhiolino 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 Incredibile Tutto perlino, tutto perlino Tutto perlino, tutto perlino Ah, perché mi sono toccato lo tatuaggio sulla mano? Lino, lino, lino Lino, lino, lino Occhio, lino E quando scottino non deve fare il cassino Lino, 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 lino Lino, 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 lino Assurda, bellissima, mi piace Lino Oh, che carino, lino, papino Che sta di là che non faccio venire perché sennò lo ammazzo Vabbè, hanno fatto questa simpatica canzone Hanno fatto questa simpatica canzone So, come it's up to me Grazie a tutti.